Ora, è davvero un chietto niente, Lugini. La carrozza l'hai pagata, tutto fatto, a Vincenzi, la cabina è preparata, Nella vetta, signor, sì, i cavalli e le vetture, la Fiat, tutto giù, nella sliva, Stan sicure, stia tranquillo, porta su, eccoci qua, bella zazzà, te l'ho promisi, ti ci portano in l'Argentina, e penso già, se lo sanno là, come la vita più dolce e lieta ci sembrerà, il tuo se sa, tutto farà, perché ci tiene a vedere contenta la sua gattina, e la zazzà compenserà, un forte abbraccio e baci densi di volutà. Di quanto mi piace! Sì, è bepponato! Sciù, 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 maroc, glassè, anche nella pasticceria! Vincenzi! Comandi! Vincenzi! Comandi! Vincenzino! Comandi! Niente! Vincenzi! Comandi! Tutti in ordine! Sì o sì! La servitù tutta a bordo! Sì o sì! Vincenzi! Vincenzi! Mi raccomando la cagnolina, che ha un po' di tosse! Sì o sì! Vincenzi! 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 Mi raccomando la cagnolina, che ha un po' di tosse! Sì o sì! Vincenzi! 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 Comandi! Portami la passeggia! Cosa? Vincenzi! E passando la caffrescia, prendi due belle paste! Beh, una prese vermuta! Chi è? Non lo so! Due cazzatine con due cilicine! Sì! E quando porto in giardino la mia scimmietta, falla sedere sempre sul guancialino di Piume! Sennò quelle, per callo, sotto! E che disturba è questa ommaga? Come si roteva, queste? Chi è? Non lo so! Vincenzi, comandi! Sei qua? Vincenzi, hai capito? Siamo intesi! Siamo intesi! Ma che l'ho mai trovato! E di tutto ciò mi terrai giornalmente informatico in Telegram. Ah, ho obbligazione che ho pagato! Vincenzi! Vincenzi! Comandi! Vincenzi! Vincenzi! Sì! Ma io ho sparito! Sì! All'ufficio che è prestito! Sei contenta? Bambam! Zuzù! Zuzù! No! Su! No, no! Proffino? E mi entrava? O mia zazza! O ora si andrà A tabman hotel! A dormire nella cabina! Si dormirà! Ma chi non sa! Se il mare é calmo sotto coperto si vivierà! O il mio zazza! Si viaggerà! Girando il mondo farà due passi. la mia piccina si tornerà quando si aprà la distorsione di vedere questa città. Vincenzi, comandi, noi ci ritiriamo.